Ciao a tutti, questo è un sesto episodio sul viaggio in Giappone dopo 5 anni. Io e mio marito stiamo alloggiando in un appartamento a Osaka per i 6 notti e abbiamo visitato la città di Osaka e Kobe. Oggi stiamo andando a Nara. È una città dove ci sono importantissimi templi e opere d'arte che risalgono all'VIII secolo, quando Nara era la capitale del Giappone. Dalla stazione di Kintetsu Namba a Osaka, prendendo il treno rapido, ci abbiamo messo in 40 minuti per arrivare alla stazione di Kintetsu Nara. Il biglietto costava 540 yen a testa. Dalla stazione arriviamo subito al parco di Nara, dove ci sono i cervi che vivono liberi. È una cosa surreale stare in mezzo a questi cervi bellissimi e rilassati che non hanno paura degli umani. Per loro gli umani non sono quelli che li fanno paura, anzi i cervi che vivono qua sono abituati a essere accarezzati e spesso vengono dati shikasenbei, che sono i biscotti fatti apposta per i cervi che vendono a 200 yen per un pacchetto ai diversi punti del parco di Nara. Mio marito gli sta dando shikasenbei ed è subito circondato dai adorabili cervi e avrà sentito come una stella di cinema circondata dai suoi fans appassionati. Se vi capita di visitare al parco di Nara, provate a fare anche voi questa esperienza bellissima. C'erano anche tantissimi stranieri che erano entusiasti di poter vederli da così vicino. A me sembravano quasi sono delle bestie sacre, forse anche perché vivono liberi in una zona dove ci sono dei templi molto importanti. Anche perché i templi giapponesi, sia buddisti che shintoisti, spesso c'entrano con diversi animali. E spesso possiamo trovarli nel disegno all'interno dei templi o come una statua santuaria fuori dai templi. Ora visitiamo Kofukuji, è un tempio buddista. La nascita di questo tempio, che è un patrimonio mondiale, risale nel 710, quindi più di 1300 anni fa. Kofukuji si forma dai diversi edifici, uno più importante dell'altro, e alcuni sono visitabili, alcuni no. Questa torre si chiama Goju no To, la pagoda a 5 piani. Purtroppo quasi tutti i templi e musei che abbiamo visitato durante tutto il viaggio in Giappone era vietato fare la fotografia e il filmato all'interno. Vi faccio vedere loro opera di arte tramite questo dépliant. Ogni singola statua ha il suo nome e la sua storia. Esempio, questa statua, che è fatta di rame coperta con la foglia di lacca, ha altezza circa 2,5 metri, si chiama Yakushi Nyorai, è considerata una Buddha che aiuta alle persone togliendo loro dolori e le malattie, fa allungare la loro vita dandogli una gioia, insegnandogli la giusta direzione. Queste sono le statue di divinità protettrice. Sono di legno e sono state realizzate all'inizio del 1200. Erano esposte nel museo e ciascuno di loro ha l'altezza attorno a 1,20 m, quindi faceva bell'impatto. Guardando loro che sono esposte tutte vicine, stavo fantasticando nella mia immaginazione, una cosa che faccio molto spesso, loro azione come se fosse gli Avengers. Erano non soltanto belli, ma anche molto moderni e non potevo crederci che sono state fatte circa 800 anni fa.
Invece queste statue hanno l'altezza circa 1,60 m, sono fatte sempre di legno, realizzate nel IX secolo, quindi circa 1200 anni fa. Nara è un posto che ci fa fare il viaggio nel tempo. Dopo di questo tempio volevamo andare altri 3 templi e poter affrontare tanta camminata avevamo bisogno di mettere bella carburante nel nostro stomaco. Così siamo andati in zona Naramachi per trovare un posto carino da pranzare. E abbiamo deciso di pranzare al ristorante che si chiama Kyoya. Io ho preso 7 menù pranzo del giorno e c'erano una tazza di riso bianco, la tempura del grongo, la melanzana, la patata americana, la cipolla, una piccola porzione degli udon con uovo sodo, le fettine del tofu fritto che si chiama aburaage, le alghe wakame e i cipollotti, piccola porzione del mabo tofu, sarebbe il tofu piccante, tsukemono di rappa daikon e le melanzane, tsukemono vuol dire la salamoia. Questa tazza del tè Hoji è gratis. In un ristorante giapponese molto spesso quando ci sediamo al tavolo ci portano subito un bicchiere d'acqua o una tazza del tè caldo. Dipende dalla stagione ed è gratis. E possiamo chiedere il bis se abbiamo bisogno durante il nostro pasto. Comunque ci sta anche Namabiru, la birra cruda. Invece mio marito ha preso il set pranzo di ebi tendon, sarebbe una ciotola con riso bianco e sopra la tempura di gamberoni e c'erano anche la tempura delle verdure con la salsa tempura e anche lui aveva una piccola porzione degli udon e la salamoia delle verdure. In zona di Kansai, soprattutto a Osaka, a Kyoto, a Nara, per il set menù pranzo, al posto della zuppa di miso mettono piccola porzione degli udon con la zuppa calda perché amano molto gli udon. Eravamo contentissimi per la scelta di questo ristorante perché l'ambiente era carina e accogliente e i personali erano gentilissimi come tutti gli altri ristoranti che siamo andati durante tutto il viaggio in Giappone e soprattutto i piatti erano tutti buonissimi. Non mi ricordo di preciso ma credo di aver speso di tutto circa 3.300 yen. Dopo il pranzo siamo andati a visitare al tempio buddista che si chiama Gangoji. Anche questo tempio è un patrimonio mondiale e come tanti altri templi importanti si è formato dai diversi edifici. All'interno è vietato fare le foto, ma c'erano il mandala che è opera d'arte buddista e altre importanti reliquie buddiste. In una parte del giardino possiamo trovare circa 200 piccole pagode di pietra, anche diverse Bodhisattva. Una cosa curiosa di questo posto, ci sono in totale 6 oni, le statue di orchi nascoste intorno al tempio. Questo sesto episodio sul viaggio in Giappone dopo 5 anni termina qui. Nel prossimo episodio vi farò vedere ben 3 templi ancora più importanti e tutte e 3 sono i patrimoni mondiali dell'UNESCO che si possono trovare sempre a Nara. Se vi è piaciuto questo video cliccate mi piace, per voi è un piccolo gesto, ma per me vuol dire tanto per poter capire se avete apprezzato il mio lavoro per creare questo video. Iscrivetevi se siete amanti del Giappone e della cucina giapponese e mi raccomando di cliccare anche l'icona della campanella che vi avverte quando ho appena pubblicato il prossimo video. Grazie per aver guardato questo video fino alla fine. Ci vediamo presto. Ciao a tutti!